Sei pronta, Emma? Vai, qua, vai, via, vai, via, vai, più forte, sfoga, vai, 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 via, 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 più qua, vai, vai, forte, sfoga tutti i nervi, vai, liberati, fai con le mani, vai, via, forte, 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 ma scusa, che se la mette a fare la banana, se poi guarda? Vabbè, vai amore, vai, forte, forte, via, vai, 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 più forte, più giù, più giù, più giù, va, e se ne è tolta, e vai, domani ci sbrichiamo di sto passo, via, vai, vai, e dopo ore, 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 ce l'abbiamo quasi fatta, Emma, si è tolta anche la bandana per la disperazione, Più forte, dai, ultimi colpi, vai, mamma mia, è un parto, vai, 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 continua, più forte, vai, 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 ma che si è mai da sola se ne è riempito, poi tra l'altro sei contenta?